Al preludio dell'alba, la beccaccia batte le ali, batte e ribatte cento volte. Si inquieta, io pure passo la notte in cui non viene. Il becco intrappolato nella conchiglia, il beccacchino non può spiccare il volo, sera d'autunno. Occhi liquidi, sotto un rosso kimono, petali schiosi, caldo con il piacere di primavera. Shunga Shunga